E vado, se mi siete intanto, mi metto a pensare alla prima innamorata. La penso, ma non mi ricordo chiuse, si chiamava Assunta o Marilu. Eppure la gente dice, non lo sai come il primo amore non ti scordi mai. Invece non è vero, è una bucina. Io penso sull'annamorata mia. Buona giornata.